Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, ben ritrovati a questa edizione flash per quanto riguarda aggiornamenti di cronaca e notizie dal Friuli Venezia Giulia. Grazie alla collaborazione tra Insiel e AgriFood FVG ci sono anche le tappe enogastronomiche della nuova edizione del Rally di Piancavallo che tutti possono tranquillamente percorrere dal proprio cellulare. La celebre manifestazione motoristica organizzata dal CNAIF Racing di Maniago è il primo evento che può fregiarsi del marchio regionale Io sono FVG. Per valorizzare il rapporto con il territorio è stata creata una web app che non ha bisogno di essere scaricata, ma si collega direttamente a un link che visualizza in modo interattivo il percorso di gara e su questo non solo le prove speciali con diversi accessi, ma anche l'offerta enogastronomica delle aziende aderenti al network presenti lungo il percorso. La legge regionale sulla famiglia del Friuli Venezia Giulia è presa a esempio in tutta Italia e come modello da imitare e oggi all'esame di diverse amministrazioni regionali della penisola che insieme al governo stanno cercando di trovare una soluzione al drammatico calo delle nascite, un problema che sta già avendo pesanti ricadute negative in ambito sociale, ad esempio per la carenza di manodopera. E quanto emerso a Roma nella seconda giornata di dibattiti promossi in occasione della seconda edizione degli Stati Generali della Natalità, a cui ha preso parte in presenza l'assessore regionale alla famiglia del Friuli Venezia Giulia Alessia Rosoli. Sono oltre 1,5 milioni di euro i contributi che potranno essere utilizzati dai gestori di piscine e impianti sportivi nell'ambito delle misure a sostegno delle categorie economiche particolarmente colpite dall'emergenza del Covid-19 per mitigare l'effetto del caro bollette. A fine mese sarà aperto il canale contributivo. Lo ha stabilito la Giunta regionale su proposta dell'assessore alle attività produttive e turismo Bini, che ha approvato un ulteriore elenco di codici Ateco ammissibili a contribuzione relativi a contributi stimati a valere sul secondo bando da attivare nell'ambito del secondo canale contributivo previsto dalla normativa statale, che ha già permesso l'emissione di un primo avviso e che vedrà liquidati a breve 950 beneficiari per un valore di contribuzione pari a oltre 6,5 milioni di euro. La dotazione del nuovo bando è pari a 1.549.674,40 euro e deriva dai fondi residuati dal primo avviso. Ecco questa notizia che abbiamo qui, questa edizione flash. Ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Nel corso della giornata state con noi perché avremo un collegamento in diretta in Friuli Venezia Giulia per un evento molto importante, ma per saperne di più restate con noi. Grazie per la visione all'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. C'è chi ti promette la luna, chi ti promette le stelle, chi farà un nuovo universo se sarà il caso. Noi non ti promettiamo, facciamo. Media Triveneto, il nuovo network del Nord-Est. Chiama senza impegno allo 0434 31 63 25, orario ufficio, da lunedì al venerdì. info@mediatriveneto.com.